Il giro continua, ragazzi, dobbiamo andare su questa montagna ma è iniziato a piovere. Allora ho messo su un impermeabilino e vediamo un po' cosa succede. Si sgomma, ragazzi. Panorama bello sul bagnato, bisogna stare attenti perché
Ma quali controlli di trazione? Cosa ne fate del controllo di trazione? Bisogna sgommare qua, è quello il bello della moto, che si sgomma sul bagnato, si intraversa. Lo sterrato sul bagnato, che controllo di trazione, dai. Snaturiamo la moto, l'essenza della moto. Vai, si parte. Occhio. Togliamo sto cazzo di ABS.
quella. Eccoci. Madonna me. Panorama, ragazzi, questo sì che si chiama panorama. Andare in moto per vedere i panorami, questo sì che è la vera avventura con il Tenerone. Panorama, lago di Garda, e là, quella punta là, quella penisola lì è Sirmione. Lì c'è la punta lì di Manerba, la rocca di Manerba. Questa è la parte del Garda Bresciano, vedete come si vede bene la forma. Ma giù là c'è Sirmione, di qua c'è il nord, a nostra sinistra c'è il nord, c'è Riva. Bello, questi sono sentieri da fare con l'enduro, però ci siamo divertiti anche col Teneré, dai. Sì, dopo ecco viene fuori il suo limite, che è un po' il peso, però per queste strade va bene, diciamo, anche con i sassi così, se uno un attimino la sa usare, la fa andare, ecco. Ovvio che non c'è da pretendere di andare a fare sentieri in mezzo al bosco, perché se vi trovate in situazioni dove dovete girarvi o fare qualcosa è troppo pesante, non ce la fate, e quello è il suo limite. Però è una gran moto. Qui ci sono le antenne. Oggi volevo fare una bella sdronata per far vedere il panorama, non riesco perché piove, non piove, ho paura con il drone. Mi dispiace che in questi video non ci siano le sdronate, perché voglio sempre portarle, ma verremo qua ancora, perché le strade queste sono belle da fare. Dopo ti fermi e guardi il panorama, sei contento. Sono già in riserva, ho fatto 3 litri perché devo venderla e adesso lampeggia la riserva, ma comunque la riserva di questa moto fa una media dei 20, sono 4 litri. Anche la peggio venire su così un po' andante in seconda, terza, fai 15, sono sempre 50 km. Automaticamente quando vi parte la riserva vi parte il conto alla rovescia dei chilometri, e insomma per rimanere a piedi ce ne vuole, c'è bisogno proprio andare a cercarsele. Comunque da qui andare giù al primo distributore, metti che ci sono qui 15 km, 15-16 km ce la facciamo, al male che vado giù in discesa spento. È che è un po' pesantina, senza freno motore bisogna andare giù ai 10 all'ora. Ecco, così mi piace me la Teneré, ma anche più sporca di così. È che sono riuscito a sporcarla poche volte. Quando ho fatto lo sterrato l'anno scorso, che c'è il video di Maniva, Croce Domini Maniva, bello anche quello lì. Ma si sa mai che adesso vediamo una nuova moto, poi non dico niente, il canale va avanti ancora. Dunque iscrivetevi, mettete i pollici in su, attivate la campanella, perché ci sono, lo ripeto sempre, se vi piacciono questi video iscrivetevi e attivate la campanella, perché ci sono il 70% di voi che guarda i video che mi fa fare visualizzazioni non è iscritto. Praticamente io avrei molti più iscritti di adesso, perché poi magari sai uno ci passa, non vi costa niente cliccare il bottoncino dell'iscrizione, la campanella, se proprio non volete tutte le notifiche attivate quella a metà. Così mi tirate su un po' il canale, perché qui c'è un po' di tutto, c'è un po' di moto, c'è un po' di montagna, tornanti, c'è il motard, ci sono gli sterrati, ci sono le curve strette, a me non piace l'autostrada, ci sono le sgommate sul bagnato, le intraversate, non i controlli di trazione,
Non possiamo snaturare la moto con i controlli di trazione, bisogna togliergli i controlli di trazione. Giusto? Lui è senza, che il CR non ce li ha, che non esistevano neanche. Questa io l'avevo comprata perché non ha niente, non ha controlli di trazione, non ha niente. Questa è una moto, c'ha l'ABS, va bene, però il sterrato dovete toglierlo, se no vi schiantate, fate di drittoni. Comunque va bene come moto. C'è una moto dovrebbe avere sì i controlli di trazione, ma anche non averli. Questo genere di moto, dico, per chi piace questo genere, piace un attimino, cioè, usarla la moto. Non ovvio che chi va per fare il viaggio, vuole star comodo, va in autostrada, dico sì, mettiamo i controlli di trazione, l'ABS, tutto quello che vuoi, però non facciamole andare come vogliono fare adesso le macchine in automatico, anche le moto, perché sennò eliminiamo le moto. Cioè, se la moto diventa che va da sola, che ha il sensore di distanza, che ha l'antisbandamento, che c'ha qui, che c'ha lì, cosa diventa? Una navicella che mi trasporta con 2 ruote automatica? No, la moto bisogna viverla, se no che cos'è andare in moto? Non lo so, prendo la macchina per andare in giro, ecco. Mi sto dilungando troppo. Niente, dai, un saluto a tutti, al prossimo video.